Il fuoco aveva bisogno di un posto dove cadere e scelse qui, un'isola piatta nel mezzo dell'Egeo, battuta dal vento, dimenticata dalle rotte turistiche e lontano da tutto ciò che oggi chiamiamo famoso. Ma nel mondo antico quest'isola era leggenda ed ora ti dico il perché. Signori, bentornati su Mythos. Oggi ci troviamo su di un'isola che in pochi conosceranno. Il suo nome è Lemnos. Quando Zeus scagliò Efesto giù dall'Olimpo, il dio del fuoco cadde per un giorno intero. Rimbalzò su quest'isola come un meteorite. E da quel momento, secondo i greci, Lemnos divenne la sua casa, la sua fucina, il posto dove il fuoco incontra la terra. Date un occhio al suolo. Scuro, vulcanico, ferroso. Non è fantasia, è geologia. Il mito e la realtà qui si sovrappongono perfettamente. E quella stessa terra, quella forgiata dal fuoco di un dio, è la stessa terra dove cresce uno dei vitigni più antichi del Mediterraneo. Amici, immaginate un dio che cade dal cielo, atterra sull'isola vulcanica e insegna agli uomini l'arte del fuoco. E quegli stessi uomini su quel suolo bruciato piantano una vite e la chiamano Limnio. Beh, non è poesia, è storia. Omero la cita nell'Iliade, Esiodo la conosce e Aristotele la descrive come una specialità di quest'isola. Tre dei grandi scrittori dell'antichità greca parlano dello stesso vino, dello stesso vitigno, di questo stesso posto, ma in tempi diversi. E qui arriva la parte che mi fa impazzire. Mentre Achille e Agamennone si contendevano la gloria sotto le mura di Troia, a pochi chilometri di mare da quest'isola, le navi di rifornimento partivano da Lemnos cariche di vino. Non acqua, non cibo, ma vino. Il vino di Lemnos nutriva i guerrieri della guerra più famosa dell'antichità, e quel vino esiste ancora. Purtroppo, ahimè, la storia si complica. Nell'Ottocento arriva con la sua distruzione silenziosa la fillossera, il parassita che aveva devastato la Francia, l'Italia e la Spagna. Raggiunge anche quest'isola sperduta dell'Egeo e in pochi anni cancella quello che 3000 anni di storia avevano costruito. Le viti antiche muoiono, il limnio sparisce quasi completamente. Al loro posto arriva il moscato di Alessandria, importato dall'Egitto, resistente e commerciale. L'isola che aveva rifornito il vino all'esercito di Agamennone aveva perso la sua anima enologica, o almeno questo è quello che sembrava. Perché poi succede qualcosa di straordinario. Qualcuno si ricorda. Negli ultimi 20 anni un gruppo di produttori ha iniziato a cercare le viti sopravvissute, a reimpiantare il limnio e a vinificarlo come si faceva 3000 anni fa. Oggi ha una denominazione di origine protetta. Un vitigno citato da Omero è tornato nel bicchiere. Ditemi che non è avventura. Nel bicchiere il limnio non urla, sussurra. Erbe selvatiche, frutti rossi, un'acidità fine che porta dritto su quest'isola. Il vento, il suolo vulcanico, il mare vicino. Non è un vino per chi cerca potenza, è un vino per chi vuole ascoltare. E quello che racconta vale 3000 anni di ascolto. Lemnos non è famosa, ma non vuole esserlo. È l'isola dove il fuoco cadde dal cielo, dove la terra brucia lentamente da millenni, dove un vitigno ha attraversato Omero, i Romani, Bisanzio, gli Ottomani e la Fillossera e ne è uscito vivo. Questo è il potere dei luoghi dimenticati, conservare tutto quello che i luoghi famosi hanno perso. Signori, la nostra prossima tappa ci porterà nella parte sud della Grecia, sull'isola di Creta. Ciao!